Dicono che voglio nascere a Termolese, andando da mamma, andando da Padma, andando da Stasambasso che è usante me. Dicono che voglio nascere a Termolo e sto grazie a Dio a sopare la galla, a fianco di un'ora mea. Voglio sentire un profondo di viola in primavera, un solo dall'estate, un vero, un messaggero, un collo di garbana, che fa scopo i ricchi, un maestrale fresca e un mare che s'arneggia. Dicono che voglio nascere a Termolo, pure se succede, che nel mio documento c'è scritto che è Termolese.